Quest'oggi mi divertirò tantissimo Di nuovo? Sì, le voglio presentare un mio amico E ce ne sono tanti di miei amici Però questo qua è il primo che le voglio presentare Ma tu non hai amici Guarda È uno zombie pirata, Fere Lui sì che è un mio amico Era nella mia ciurma Purtroppo ha fatto una brutta fine Guarda, vedi come corre subito verso l'acqua Ma ti odia, sta scappando No, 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 corre subito verso l'acqua Perché è un vero pirata e non riesce a stare lontano dall'acqua, capisci? È bucato, Steph, perché è bucato? È perché ha fatto una brutta fine, farello Ecco, per quello poi è diventato zombie, ok Di cannone in pieno Poveraccio Poveraccio È andata così E ragazzi, come va? Io sono Fere, Niki E sono Steph E questo è come a Minecraft E benvenuti in un nuovissimo episodio di Minecraft In cui io dovrò affrontare tantissimi zombie E sono molto contenta Sei molto contenta? Sì, dopo l'episodio con gli Enderman Sei come ci ho preso gusto alla fine Che sei divertito È perché ci hanno fatto un sacco di complimenti Che hai combattuto bene Quindi sei felice Grazie La prima cosa che ti voglio presentare quest'oggi È un qualcosa che hai già conosciuto Ovvero Il baby zombie Eh, vabbè Mamma mia, sono sempre più pazzi Mi devi avvisare Però, Steph, quando succedono Ma smettete di girare in tondo Mi state facendo via il mal di testa Steph, non ris... Allora, li stai evocando tu Si stanno... No, no, si stanno riproducendo Ferre, è una roba in... Non so come fanno Dove essere il potere delle galline Sì, sì A uno li stessa Prima la gallina Che allo zombie Mi calmate, accidenti Ce l'hai fatta? Sono isterici Steph Stanno facendo diventare isterica anche a me Vabbè Cos'è questa cosa che iniziano a girare in tondo? Vabbè Li conoscevi già Sì, e li odio Li odio quelli baby Non dovevi iniziare con quelli baby, Steph Perché sono quelli che odio di più Partiamo dal più piccolo al più grande E infatti quello che ti volevo dire Sì, sì C'è uno Come il più grande Quanto grande, Steph? Allora Quanto la... Quella casa Fammi vedere Eh Sì Come è Più che altro è... Più grande dell'enderman gigante Diciamo... No, però... È molto cattivo Vabbè, vabbè Vedremo Fa paura, fa paura Ok Quindi dicevo Andremo in scala di altezza Di conseguenza Secondo che noi vochiamo Ferre, che cos'è? Ci arrivi da sola, no? Ho messo un baby zombie Dopodiché metto Lo zombie normale No Lo zombie nano Lo zombie? Dice che è un nano Ma non è un nano Aspetta Richiamalo un attimo Perché dobbiamo... Ma... Non è nano Non è nano Lo chiama dwarf qua, Ferre Vabbè Ci sono rimasto malissimo Vabbè, forse è un nano non nano Nel senso che ha solo l'aspetto Ferre E non le caratteristiche fisiche È arrivato un pirata dall'acqua Ma come? Ma che ne so L'amico di quello di prima Il prossimo che ti voglio presentare, Ferre È un mio amico Proprio un caro amico Anche questo? Sì, dopo il pirata Questo è l'altro mio amico Per favore non lo picchiare Potresti rimanere spaventata Allora sto proprio nel lato Più lontano possibile Vai, Steph Vabbè, mi unisco Che devo fa? Che devo fa? Mi unisco Ormai già che ci siamo Lui sta ballando tutto felice Mi unisco Unisci, Steph, anche tu Ti salta in questo ballo Capito? È un bel ballo Ti salta, sì Lui è in assoluto un mio caro amico È bellissimo È simpaticissimo È super simpatico Quindi Ferre, lascialo lì a ballare Tranquilla, non picchia Mi ha dato uno schiaffo No, no, stava ballando, Ferre Lui non picchia a nessuno Balla e basta Capito? Con qualche mossa di ballo Troppo veloce Ti dà colpi Esatto Con le mani Non riesci a tenerle ferme Volevo chiederti una cosa Volevo interpellarti In un dubbio Che mi è venuto anche a me Secondo te Glielo dovevo rendere Scusa Va bene Se no non siamo amici di ballo qui Secondo te Dimmi Che cos'è il zombie PA? Cioè, cosa pensi che possa essere? PA? PA Basta Non abbiamo altri indizi Ok, è grigio È cattivo È molto brutto Ok Non so per che cosa sta PA Però questo sembra cattivo, Ferre Cioè, non vorrei che ti capitasse Che magari l'improvviso Te ne entra uno nel recinto Capisci? Quello potrebbe essere un problema È già morto, Steph Questo che fa? Hai capito chi è? No, è un macellaio Teoricamente uno chef Però sì, sembra più un macellaio Sembra un macellaio Perché ha comunque Il grempione sporco di sangue Quindi Io, Ferre, avevo letto chef Quindi pensavo fosse uno Che ti cucinava qualcosa Invece è un macellaio A te i macellai non piacciono molto E danno tutti i cefoni Guarda Sì, sì, sì Quella è un po' una costante In ogni caso, Ferre Mi sembra ora di non avere più Un qualcosa che ti ripara Siamo d'accordo, no? Sì, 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 sì Guarda cosa troppa Uh, cosa mi ha dato? Oh, bello Una torta mi ha dato Una torta di zucca Ne vuoi una? No, grazie Me ne hai dato due Aspetta, ma la mangio Da che ci sono Comunque, vedi? Mi ha cucinato qualcosa Aspetta Mi ha cucinato qualcosa A te piacciono le torte, giusto? Sì Ok, allora ti do tante torte Ce la faccio, Steph Non mi potrai mai sconfiggere Con questi zombie inutili Allora, però mi stanno dando Ah no, mi stanno dando Un sacco di cibo Aspetta Guarda quante torte e mele Eh sì, eh sì Bravi, bravi Grazie Grazie Allora, mi hanno dato Delle torte di nuovo di zucca Ok Delle mele Delle baked potato Ok Del pollo Tutto cucinato poi E un sacco di torte Tutto cucinato Cioè, al posto che andare A fare la spesa Tu stendi questi zombie E' una figata Esatto Bellissimi C'è una cosa bellissima Sì, sì Infatti adesso me le gusto Queste torte Me le gusto Però ne abbiamo ancora tantissimi Tra cui il boss Concentrata perché la parte difficile Ancora non è arrivata Allora, prima di tutto Ti voglio presentare uno Che a me non piace molto Perché a me non piacciono molto Le cose del futuro Ed è un cyborg Ok Molto elegante Molto elegante Lo senti? Eh, perché a metà faccia di metallo E tu che cosa mi dai? Niente Vediamo se ti droppano qualcosa Vai, forza, forza Vediamo Redstone La redstone ci sta Ci sta, ci sta, ci sta, ci sta Poi, allora Ne abbiamo Iniziamo ad averne alcuni Un po' particolari Quindi Stai attenta Perché non so bene Che cosa fanno Questo È notch Che bellino che è È troppo carino Ma così lento poi È stralento Guardalo Niente riesci a raggiungermi Ma quindi dato che è lento Se io faccio Allora, ok Che sono lenti Ma perché me li devi Tirare nelle spalle Steph Ma credo che ti abbiano dato Un colpo secco Fatti dare un colpo No, no È un esperimento Sì Che ne sono cattivi Sono cattivi Allora, quindi Sono lenti Facili da fronteggiare Perché giustamente Sono più lenti di te Ma se ti prendono Sei morto Esattamente Totalmente Vediamo Se riesci a fronteggiarli Vai, provo Ok Non è che l'arma Niente Niente Ci vuole qualcosa di più forte Qui, Steph Ok Uno Una freccia Due frecce Due frecce Ok Ok Ci sta Vabbè, con l'arco è semplice Però sono davvero cattivissimi Cioè, io me li aspettavo Me li aspettavo molto deboli Ma molto deboli Però te l'ho detto Stiamo andando a quelli particolari Faire Adesso diventa un pochettino più difficile Non so se lo fanno davvero Come mestiere Faire o se semplicemente Droppano di minerali Ma adesso abbiamo Gli zombie minatori Ok Ok Te ne presento Che bellino Calmati Non dovresti andare a minare Tu Vai a minare Che ci fai qui Vattene D'alpronde hai del ferrodosso Faire Droppa della cobblestone In effetti Forse mi ha scambiato Per una risorsa di minerali Mi sono sembrati abbastanza veloci Non vorrei dartene cinque Sai Mi sembrano un po' pericolosi questi Sono troppo carini come sono vestiti Sono dei curatori Sono tre più carini Allora cobblestone anche questo Mi sembra che diano sempre cobblestone Sì Anche a me Quindi non vanno su cose più rare Sono minatori un po' scarsi Allora, ok Sì E non fanno neanche troppo male Sarà che avevano solo Esatto Solo un piccone Ma non fanno male E infatti fare questi erano un po' Una cosa gentile Adesso Abbiamo qualcosa di cattivo Ci sei? Pronta? Sì Sicura? Vado? Vai Ma esplode? Esplode Ok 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 Ma perché arrivano sempre pirati? Perché arrivano Sei tu che li attiri Sei tu che li attiri Perché sei un pirata pure tu E sei tu che li stai attirando Capito? Ho capito Comunque quindi era uno zombie creeper Che cos'era? Perché esplode Era un zombie creeper Ma che bellino che è No, non esplodere di nuovo Ok, perfetto E ti dà la TNT Ma è caduto di sotto Vabbè, sa risalire Sa risalire Se noti questo qui ha una bella armatura Però non mi sembra un gran che Vero? No Muore sempre con tre colpi Ma l'aspettavo un pochettino più forte Capito? Sì Sì, sì È droppa pure del ferro Anche se è droppa al ferro In ogni caso Questi sono i cavalieri E sono i cavalieri Del re Che re? Questo Guarda che bel re Ho il presentimento che E questo ti dà l'oro Ho il presentimento che anche questo Se ti tocca Ti stende Un re Ok E poi i suoi cavalieri A mani nude No, non è vero Con la spada Non li voglio battere con l'arco Questi li voglio fronteggiare Faccia a faccia Proprio corpo a corpo Ok Nel mentre il re Si è vicino È rimasto il re No, non sciotta Ti ha dato un colpo Ti ha dato un colpo Ma non ti ha sciottato Va bene, va bene Non erano molto Esteticamente è molto carino Anche il re Di questo io ne avrei paura Grazie a fare Non ti dico nulla Lo metto direttamente I consolini stanno già leggendo Che cos'è Ok Al posto tu ne avrei Tanta paura Ok Vado Vai Oddio Oddio Dov'è? Cos'è di preciso? Aerobrine Inversione zombie Ti ha droppato del fuoco Guarda Ma lo vedi che si sta muovendo Nella mia mano il fuoco Non ho fatto neanche il tempo A riconoscere cosa fosse Perché correva talmente veloce In mezzo a queste fiamme Che non si capisce nulla Guardalo È pazzo È pazzo questo È pazzo Totalmente È talmente veloce Che non ti sei accortato Che sono tre No, sì che me ne accorgo Certo che me ne accorgo Che sono tanti Però non fa vederlo Lo vedi questo martello? Oh mio Dio Si chiama Hulk Hammer Il martello di Hulk Vuoi vedere? Sì Perché è un martello? Rifallo Oh mio Dio Fa anche malissimo Fammi mangiare Tieni Perché è il martello di Hulk? È tutto tuo Ok Dopo capirai Ok Per adesso Te lo faccio usare Per sconfiggere diversi zombie Ad esempio Secondo me sta da Dio Contro i zombie notch Ok Perché così li tiene distanza Prova Sì Funziona? Sì Eh sì Eh sì che funziona Spambo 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 Eh sì funziona Ok Ok Si fa un disastro assurdo Perché si solleva un polverone incredibile Però bello Però funziona Però funziona E contro questi va bene Ma aspetta Sì È già rotto Davvero? Sì È un po' debole Sembra chiapa la talpa stavolta Esatto No non fa con questo eh Lo fa Te lo dico Però l'hai fatta L'hai steso Ho furia di premere a casaccio Primo poi lo prendi Comunque guarda È già rossissimo Già praticamente finito Non dura niente Vabbè devi ridarmelo a fare Tanto per il boss finale Non lo puoi usare Perché Sarebbe troppo semplice Sei pronta? Sì aspetta Mettiamoci bene Dove c'è spazio Vai Vado Vai Sicura? No È cattivo Io te lo dico Ti avviso Vado Via Già hai messo fuoco tu Sì Secondo me l'hai fatto arrabbiare Stai fermo È arrabbiatissimo Steff È arrabbiatissimo No è straforte Bianca avvelenato Bianca avvelenato Adesso non sta più neanche prendendo fuoco Aspetta Aspetta Oh mamma mia Steff Oh mamma mia No Non so andare Ma sei pazzo È Hulk È al potere di Hulk Totalmente Salta tanto quanto Hulk Ecco perché Ti ha lanciato in aria E poi ha saltato Per darti una sberla al volo Niente niente Straforte Ridammi una spada che continuo Ok aspetta Ferre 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 non riattirarlo No io lo riattiro Sì La vuoi affrontare così? Sì Sì Dove è la mia spada? Aiuto Ho troppa paura Le faccio d'entriche infinite Eccola È qui sotto È qui sotto È qui sotto Io ti volevo dare un equipaggiamento migliore No Ma tu vuoi andare avanti così Sì vabbè Ferre No non fa Aspetta Aspetta Fermiamoci un attimo Dammi qualcosa Che sei in grado di riuscire A tenerlo buono E poi c'è quello che balla sotto Te ne vai Ma che cavolo vuoi? Dov'è finito Steph? Non ne ho idea Ferre Sono pronta Dov'è finito? Perché non c'è? Non lo so Hulk L'abbiamo fatto scappare dal villaggio Zombie Hulk Adesso è andato a caccia di gente ovunque Ferre No non me lo dire Non me lo dire che è saltato da qualche parte Beh io direi che dato che se n'è andato Tenevo con altro che ha la vita piena Tanto adesso è l'armatura e la spada in diamante Quella l'avevo già fronteggiata No è sparito Cioè è sparito davvero quel pazzo assassino Ne è comparse un altro così Ecco qua Io sono pronta a ridargli fuoco eh Lo rifaccio Prendi fuoco Ci denti a te Vediamo con la spada in diamante Vediamo con la spada in diamante Io non credo che sarà facile neanche così fare È fortissima Io non credo che sarà minimamente semplice Ti calmi un attimo Poi salta Salta Fa paurissima Sennò è una mossa di Dragon Ball Aspetta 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 È morto? Aspetta che mangio Per si che È morto? No Aspetta che ti curo Ti ho curato Non curare lui però Ok Ok Aspetta Ma che gli prende? Non lo so magari Cioè forse lo mettiamo K-O per qualche secondo Ha un calo di zuccheri Che ne so E man mano La buona mela Ma mano forse che andiamo avanti Lo indeboliamo sempre di più Perché vedi che spiene Picchialo con questa terra no? No non mi sembra che io gli possa fare Ah non vuoi Lo buttiamo in una fossa Vai per No per riferimento No no aiuto aiuto Aspetta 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 Ce la faccio Aspetta È morto È andata Ci è accasciato Ed è morto Ed è morto Allora c'è da dire che È stato un po' più semplice Con la spada in diamante Ma non semplicissimo No se non ti curavo Esatto Se non ti avessi curato Sarei comunque morta Quindi è davvero davvero tosto Vuoi provare a fronteggiarlo tu Steph? No grazie Dai fallo un round tu Dai che ci divertiamo Tranquilla Sto bene così Sono felice Guarda Scusa dai Non puoi comportarti così Steph Dovresti dire sì Sono felice di fronteggiarlo Anche io A te piace combattere Io mi faccio una nave Con gli zombie pirati E me la vado in giro per i mari E sono già felicissimo Così fare Ragazzi Lasciateci un like E se la prima volta Che vedete il nostro video Potete considerare Da iscrivervi Per non perdervi gli altri episodi Ciao Alla prossima Ciao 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 Grazie a tutti.